Un'altra partita! Grazie a tutti. Guarda quella gamba davanti, Fidelio. Adesso è l'interno, è l'interno, è l'interno, è l'interno, è l'interno. E poi che chiudi l'altro testo, la paredi. E mi piace anche il nozzo, mi piace anche il nozzo. Grazie. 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 Guarda la pareda, guarda la pareda. Guarda la pareda, guarda la pareda, guarda la pareda. Guarda la pareda, guarda la pareda, guarda la pareda. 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 Grazie a tutti.